presentati come assessore, ma io lo ero fino alla mezzanotte di ieri. Sono qui perché fino a ieri ho lavorato per questo, in accordo con il sindaco e il vice sindaco presente. Sono qui in relazione sul percorso e sull'inizio di lavoro che l'Amministrazione ha fatto per questo progetto. Lo faccio perché in questo momento mi sono disegnato che, come è stato comunicato, Irina Drigo è in ferie, quindi faccio io da portatore di questo, delle conoscenze di questo percorso. Diceva l'amministrazione ci ha ospitati. Io ho avuto modo di vedere più volte ormai sia per l'A che Esi e inizio questo mio intervento dicendo questo. Io ho avuto la fortuna di insediarmi e di lì a breve il Portogruaro fu promosso in Serie B. Un fatto storico che credo che lo capiremo fino in fondo tra qualche anno forse, perché un paesino di 25 abitanti abbia una situazione del genere è tutt'altro che scontato. Stasera sono qui con una certa non solo soddisfazione ma curiosità e anche grande interesse, perché anche questa, come allora fu una nascita di un Portogruaro ancora più forte, oggi c'è una rinascita che arriva nel momento di spartiacque. O si supera questo momento e la storia del Portogruaro calcio potrà andare avanti, o c'è il rischio che una favolosa favola culminata con una promozione a un livello insperato finisca. Quindi quando io come amministrazione, come assessore, ho avuto modo di conoscere Carlà e Chiesi e aver visto Mario Specchia, che aveva appena dato le dimissioni, come in un momento di sconforto come avevo che sia, dopo un lavoro intenso come quello che ha fatto, ma con la voglia di dire no, ci credo ancora, andiamo avanti, troviamo soluzioni nuove per andare avanti, l'amministrazione non può che esserci. Non può che esserci non solo dal punto di vista dell'incoraggiamento da parte sulle spalle, ma con un rinnovato entusiasmo. La detto con grande franchezza perché ho apprezzato sia da Specchia, come ho sentito recentemente, che due rappresentanti, verrà spiegato stasera, la nuova realtà. Quello che per me è un tassello fondamentale è trasparenza e voglia di continuare nel solco di una tradizione che è stata importantissima, ma con la capacità di coniugare la nuova possibilità con i tempi di oggi. Io sono andato sabato alla fine del camp in cui è stata avanzata questa idea, che ormai era avanzata e oggi c'è un notario, un commercialista che poi definiranno l'assetto di questa realtà. Come cittadino ormai mi auguro che sia, anche per la brillantezza dell'idea, qualcosa che porti i suoi frutti. Non ultimo perché al di là della prima squadra, che chiaramente resterà un obiettivo, mi pare che sia chiaro che questa è anche la voglia di insistere su un lavoro iniziato 3 anni fa con grande volontà sul settore giovanile. Allora io arrivo anche il motivo per cui sono qua stasera. Io sono abituato a ragionare sui fatti, ho detto sabato scorso non mi pronuncio finché non ho gli elementi per pronunciarmi. L'abbiamo detto senza mancare di rispetto a nessuno, una squadra che arriva in Serie B, bisogna essere coscienti, ecco perché ho apprezzato questo discorso di nuovo approccio e di questa nuova voglia di trasparenza. Credo che non si possa non realizzare, non si possa non considerare che una squadra che vive in Serie B in una cittadina come questa è inevitabile che ci arrivi nuda alla meta. Nel senso che se investe in un progetto così ambizioso e ho la bravura e la fortuna di arrivarci, tutte le mie energie le
di investire sulla logistica. Se a questo si lega poi che i tempi economici adesso sicuramente non aiutano nel cercare soluzioni nuove per impianti sportivi, questo è un elemento di difficoltà che va risolto. Io ho detto che c'erano 3 possibilità sul tavolo, sono 3 possibilità che andiamo a indagare, anche perché alcune di queste è da tempo che stiamo sondando per dare risposte che conoscevamo, non con l'urgenza e l'emergenza di oggi. Di fronte a una società che ha dato, di fronte a un gruppo che si mette in discussione, perché mi risulta che sono 2 cittadini portoghesi, uno adottivo e uno di recente. Di fronte a questo, ripeto, è giusto che rilanciamo tutti. Ho detto non dico finché non so, io posso dire stasera, dopo che ho parlato con l'avvocato, che si apre uno spiraglio per quanto riguarda, adesso posso dire una mazzolata. Oggi ho incontrato Gabriele, mi chiedeva Sant'Antonio, c'è disponibilità, ho parlato ieri fino a quando ero vestito di una carica, anche con la parrocchia delegata per la Regina, e c'è uno spiraglio, ma quando dico spiraglio vuol dire che ci sono possibilità concrete. Okay? Chiaro che e questa è l'importanza di stasera, qualcuno ci sta mettendo la faccia in specchia, un po', e 2 persone che sono qui adesso. Dobbiamo sederci con degli interlocutori che abbiano una possibilità di programmazione. Okay? L'amministrazione, lo dico perché ne ho parlato prima, quindi non prendo ruoli che non sono miei, ma riferisco rispetto al lavoro che ho finito ieri sera. L'amministrazione, parlo del sindaco, del sindaco che è qui, questi discorsi li vuole affrontare, le possibilità sul tavolo ci sono concrete, adesso attendiamo che Portogruaro, la città di Portogruaro, risponda. Quindi concludo dicendo complimenti per l'iniziativa, perché è un'iniziativa nuova, tanto nuova che rischia di non essere capita, ma così nuova che spero che stimoli riflessione, stimoli un discorso addirittura ancora più ampio, perché questo azionariato, in questo momento di grande difficoltà nel nostro paese, interesserà proprio al calcio, ma ne abbiamo parlato con Pietro Carlà, in realtà in Italia sta sorgendo per realtà legate alla cultura, fondazioni, iniziative culturali, sportive, quindi è anche una grande innovazione quella che viene proposta, che fa i conti con un pubblico che non può dare risposte. Dico solo questo per far capire anche gli sforzi che ha fatto l'amministrazione. Il Portogallo di Serie B ha avuto delle tribune in un momento di difficoltà economica grazie al governo, grazie alla regione, grazie all'impegno di un comune. Il Venezia, città più grande, è venuto qui a giocarsi la partita storica e giocherà qui alcune partite, perché le elezioni pubbliche in questo momento non è facile. I fondi legati all'impiantistica della regione sono fermi da 3 anni. Ora è arrivato un nuovo bando che è scaduto l'11 di giugno, ma è il primo dopo 4 anni. Contributi per le azioni sportive da parte della regione, ieri la regione ha deliberato 450.000 euro per tutta la regione per la promozione dello sport e per il defibrillatore viene partecipato proprio il 26 di aprile passato il decreto Raduzzi, che se andiamo a contare 450.000 euro per 2.000 euro che sono defibrillatori 2005, capite quanti pochi comuni ci sarebbero accontentati. Il comune di Portogallo hanno già comprati 3 e ha formato 200 persone, tra parentesi. Per dire che siamo un comune che vuole attivo, se vuole. Quindi in bocca al lupo, noi ci siamo, aspettiamo un interlocutore che abbia la possibilità di esprimere la